Alla schien di Snoop Dogg, sì, eh? Ahah, vero? Madonna, la schien di Snoop Dogg, raga Eh, sì, infatti ci sto andando Per te sono almeno tre, eh? Anche io sono contentissimo, Natix È un onore, bravo Atterra uno Atterra due Atterra tre, let's fucking go E che cazzo? Come on, baby Come on, baby Come on, baby